Ciao Tim, questa è Choingham TV. Pochi giorni fa c'è stato un in-store con Federica Carta e noi non potevamo mancare e soprattutto dare voce ai suoi fans perché voi siete i veri protagonisti di Choingham TV. Per l'occasione due simpaticissime ragazze hanno fatto le VJ per un giorno, ma basta chiacchere e vai col servizio! Ciao a tutti, questa è Choingham TV. Oggi siamo all'evento di Federica Carta e saremo VJ per un giorno. Prima domanda, la tua canzone preferita di Federica? Attraversando gli anni Ti avrei voluto dire Tutto quello che ho La canzone che mi piace di più di Federica è Attraversando gli anni Dopotutto Ti avrei voluto dire La mia canzone preferita di Federica è Dopotutto La canzone di Federica che mi piace di più è Attraversando gli anni La mia canzone preferita di Federica è Dopotutto La mia canzone preferita di Fede è Ti avrei voluto dire Seconda domanda, qual è la cosa che ti piace di più di Federica? È simpatica e solare e canta molto bene La cosa che preferisco di Federica è il suo sorriso La cosa che mi piace di più di Federica è la sua voce Mi piace molto perché sì, è molto carina ma ha una voce incredibile per me La voce Scusa, tutto Tutto La voce Allora, a me la cosa che mi piace di più di Federica è la simpatia E il fatto che lei è una ragazza molto unica e quando canta comunque ti trasmette belle emozioni A me la cosa che mi piace di più è la sua semplicità Allora, a me mi piace molto perché è bella e poi ha una bellissima voce Il sorriso Il carisma La personalità La voce Un giorno ci rincontreremo ancora chi sta dove Saremo stati grandi Attraversando gli anni Oppure ci rincontreremo mano nella mano La testa tra le nuvole La terra sotto i piedi Mi manca e non lo vedi Seconda domanda Cosa vi trasmette Federica quando canta? Emozione Felicità Allora, Federica mi trasmette tutto ma soprattutto emozioni positive e felicità e tanta gioia, tanta allegria Federica è una ragazza meravigliosa e trasmette energia e simpatia e tutto Dopo tutto è stato bello averti accanto Pensare che sarebbe stato in eterno Piacere sempre e solo con il corrispetto Illudersi ancora tu stessi cambiando Ma non sapevi darmi poi più di così Cantate un pezzo di una canzone di Federica Dopo tutto è stato bello averti accanto Pensare che sarebbe stato in eterno Viaggiare sempre e solo con il cuore spento Illudersi ancora tu stessi cambiando Dopo tutto è stato bello averti accanto Pensare che sarebbe stato in eterno Viaggiare sempre e solo con il cuore Stammi vicino da togliere il fiato stanotte Io non mi sento da qua, eh Stammi vicino quando tutti diranno di stare lontano da me Proviamo con le mani Che queste braccia sono così stanche Stanche del Ginter di ora Che queste braccia ti stanno aspettando ancora Beh, che dire, bravissimi ragazzi E strepitosa generosissima Federica Che si è donata moltissimo a tutti i suoi fans Dedicando loro molto tempo e lunghi abbracci fatti di cuore Cosa che non è affatto scontata L'album Federica è tutto bello dall'inizio alla fine Parola di uno dai gusti difficili Album certamente degno di essere acquistato Bene, anche oggi Teen finisce qui il nostro appuntamento con ChewinghamTV Che vi ringrazia E ringrazia Vanessa e Silvia per la gentile collaborazione Vi ricordo che ChewinghamTV la trovate su Facebook come pagina e gruppo Poi la trovate anche su Youtube come canale Per cui se vi iscrivete Ricordate di mettere la spunta sulla campanella Per poter ricevere gli aggiornamenti Anche per oggi è tutto Ciao Federica Per poter ricevere gli aggiornamenti Per poter ricevere gli aggiornamenti Volte E E Ciao a tutti! Ciao a tutti, questa è giocata! E saremo... Dai! Prima domanda Al DVD? Capito? Prida!